via Dugento sinistra sei e destra cinque più taglia e sinistra cinque e frena destra tre più tieni in sinistra tre più taglia e destra tre lunga non tagliare tieni in sinistra tre più lunga e destra quattro taglia trenta destra quattro e sinistra tre tieni quattro tre tieni in destra tre paletti trenta sinistra tre più taglia per destra sei tieni in sinistra tre lunga chiude tieni in destra due più paletti per Sheehan ingresso destro tre per destra tre più paletti cinquanta dosso in destra tre paletti e sinistra tre più tieni tre più tieni in destra quattro venti sinistra tre taglia e destra quattro paletti e sinistra tre taglia e destra tre più paletti e sinistra tre taglia e destra cinque tieni in sinistra cinque chiude tre chiude tre e sinistra tre più cento sinistra quattro meno e destra cinque chiude tre più paletti cento destra quattro taglia per tieni sinistra cinque lunga e frena sinistra tre frena sinistra tre in sinistra tre e destra cinque paletti tieni per sinistra tre non tagliare e destra tre lunga sporca paletti per sinistra quattro e destra quattro paletti e sinistra tre sfiora cinquanta destra tre più per sinistra tre lunga tieni taglia in destra quattro lunga chiude tre al ponte quattro chiude tre al ponte paletti chiude 70 sinistra tre taglia 150 al palo destra sei in alcancello destra sei 30 chicane ingresso destro tre 30 destra quattro più paletti suddosso per destra cinque e stai al centro frena sinistra tre lunga e alla stradina destra tre 50 sinistra quattro per sinistra sei per frena destra tre più tre più 50 sconnessi alla stradina destra tre più lunga e dosso attenzione sinistra tre più tieni in destra sei in suddosso sinistra cinque e destra tre meno lunga questa e sinistra tre più tieni in destra quattro e sinistra tre meno 50 al cancello destra tre meno chiude due sul ponte tieni in sinistra due più per tieni destra quattro più e sinistra quattro doppia e ai sassi destra tre e sinistra tre 50 destri al palo sinistra cinque più tieni in destra sei suddosso per destra sei suddosso per sinistra sei e ai sassi destra quattro sale per destra cinque e sinistra quattro meno in sinistra sei in destra quattro più per sinistra cinque suddosso 20 scende alla colonna sinistra due più lunga due più lunga e destra quattro e sinistra sei dosso destra cinque per destra tre paletti tre paletti cinquanta frena al palo sinistra tre sporca e destra cinque e sinistra sei lunga per frena destra due più due più e come non no i